Giuseppe Ungaretti I fiumi Cotici Il 16 agosto 1916 Mi tengo a quest'albero mutilato, abbandonato in questa dolina, che ha il languore di un circo, prima o dopo lo spettacolo, e guardo il paesaggio quieto delle nuvole sulla luna. Stamani mi sono disteso in un'urna d'acqua, e come una reliquia ho riposato. Lisonzo scorrendomi levigava come un suo sasso, ho tirato solo i miei quattro ossa, e me ne sono andato, come un acrobata sull'acqua. Mi sono accoccolato vicino ai miei panni, sudici di guerra, e come un beduino mi sono chinato a ricevere il sole. Questo è lisonzo. E qui meglio mi sono riconosciuto, una docile fibra dell'universo. Il mio supplizio è quando non mi credo in armonia, ma quelle occulte mani che mi intridono, mi regalano la rara felicità. Ho ripassato le epoche della mia vita, questi sono i miei fiumi. Questo è il serchio, al quale hanno attinto duemill'anni forse, di gente mia campagnola, e mio padre, e mia madre. Questo è il Nilo, che mi ha visto nascere e crescere, e ardere d'inconsapevolezza. Nelle distese pianure, questa è la Senna, e in quel suo turbido mi sono rimescolato, e mi sono conosciuto. Questi sono i miei fiumi, contati nel lisonzo. Questa è la mia nostalgia, che in ognuno mi traspare. Ora che è notte, che la mia vita mi pare una corolla di tenebre. Questa è la mia nostalgia, che la mia vita mi pare una corolla di tenebre.